Tra tutte le assurdità Rolex, perché ne ha fatte Rolex e ne fa, c'è il nuovo, per così dire, CD Weller da 43 mm. Ne parliamo in questa puntata tra qualche secondo. Iniziamo. Come abbiamo già detto in un precedente video, il CD Weller Rolex, nato con la collaborazione Comex, azienda francese di lavori subacquei, che aveva necessità di un orologio che resistesse alla camera iperbarica e al rilascio di elio che faceva saltare i vetri, e quindi venne introdotta la valvola ad elio sulla carrure, una semplice valvola a molla di non ritorno. C'è sicuramente il CD Weller Rolex per l'appunto. Questo orologio è sempre stato il subacqueo più tecnico, almeno fino al Rolex CD Weller Deep Sea, di cui anche abbiamo parlato in un precedente video, e anche più amato dagli appassionati, proprio perché è sempre stato il più tecnico, con i suoi 1220 metri di resistenza alla pressione marina. Il Rolex CD Weller però è sempre stato amato proprio perché si discostava dal, possiamo dire, banale Submariner di Rolex, l'orologio per eccellenza che hanno sempre avuto più o meno tutti, l'orologio più riconoscibile, più riconosciuto, proprio perché il CD Weller ha sempre avuto qualcosa di diverso, qualcosa che lo distinguesse dal solito Submariner. Per quanto infatti quest'ultimo sia un subacqueo da 1220 metri e nonostante sia sempre stato molto simile al Rolex Submariner, il CD Weller per esempio ha sempre vestito diversamente il polso rispetto al fratello. Questo perché sia nei 5 cifre sia nei 6 cifre ceramica fino alla dimensione di 40 mm è sempre stato un po' più spesso e risultava un po' più piccolo sul polso, tant'è che personalmente non mi è mai piaciuto. L'ho avuto più volte, sia 5 cifre sia la versione ceramica da 40 mm, però sinceramente non è mai stato di mio gusto, anche perché sono uno di quelli che amano la lente ciclope nei Rolex, perché trovo che sia un tratto distintivo della casa coronata, e quindi se ci deve essere la data, allora che lente ciclope sia. Tuttavia, da un punto di vista tecnico, l'orologio è sempre stato un ottimo prodotto, è sempre stato, come abbiamo appena detto, molto amato, è sempre stato molto amato anche perché non aveva la lente ciclope, che all'epoca non veniva utilizzata da Rolex perché il collante utilizzato per tenerla ferma sul vetro zaffiro e in precedenza sul vetro plexi non teneva a determinate pressioni alle quali appunto l'orologio viene sottoposto nei massimi test di resistenza condotti da Rolex. Lente ciclope che però da ultimo è arrivata su questo Rolex CD Weller referenza 126600, quella in acciaio, e 126603, il 3 finale indica la combinazione acciaio e oro, di questa videorecensione che abbiamo potuto girare dal nostro amico Giulio Chiossone della Chiossone Luxury Watches di Bari, che ha sempre un parco orologi vastissimo e invidiabile e che ci consente insomma di vedere sempre qualche orologio nuovo qui su TOC. E quindi dopo tutto questo amore, dopo tutta questa passione dei collezionisti, degli appassionati, soprattutto Rolex, nei confronti del CD Weller, l'orologio tecnico emblema di chi voleva differenziarsi, Rolex ha combinato un guaio. Il CD Weller 43 mm è con lente ciclope, come se non bastasse.
È diventato un orologio molto ingombrante. Se il CD Weller DPC 44 mm aveva un senso e la sua dimensione era giustificata anche da questa resistenza alla pressione di 3900 metri, il CD Weller da 1220 metri, quello classico, poteva tranquillamente rimanere un 40 mm. Però evidentemente anche per Rolex è sempre stato troppo simile al Submariner e forse è questo il motivo che ha spinto la casa coronata a portarlo a una dimensione di 43 mm, che lo rende comunque molto bello e proporzionato, ma purtroppo non più adatto a tutti i polsi. In più viene aggiunta la lente ciclope, che appunto era il baluardo di coloro i quali, data la sua assenza, facevano del Rolex CD Weller il subacqueo per eccellenza. Oggi la lente ciclope c'è e c'è anche una versione in acciaio e oro, cosa che il CD Weller, a differenza proprio del Submariner, non ha mai avuto, a testimonianza della sua estrema tecnica e vocazione alla subacquea. Oggi invece Rolex stravolge questa referenza portandola appunto a 43 mm, aggiungendo la lente ciclope e realizzando una versione in acciaio e oro, che per quanto bella, per quanto pregiata, per quanto perfetta come Rolex, almeno nelle rifiniture, ci ha sempre abituati, non è più ciò che il CD Weller è sempre stato e che appunto ho raccontato in questa puntata. Insomma, uno dei pochi casi, e forse mi viene in mente l'unico caso, in cui Rolex ha stravolto un proprio modello che nel passato era completamente diverso, svilendo un po' le aspettative di tutti gli appassionati che hanno sempre amato il CD Weller proprio per queste sue caratteristiche puramente tecniche. Ecco, nei commenti vorrei sapere proprio questo, cioè cosa pensate di questo cambio di direzione di Rolex, che normalmente viene sempre criticata per essere rimasta praticamente per un secolo fedele a se stessa, tranne proprio per il CD Weller, orologio che non ha mai conosciuto grandi rivalutazioni, proprio perché è un orologio considerato di nicchia e che quindi forse è stato stravolto proprio per ricavarsi un nuovo spazio tra gli appassionati. Ne parliamo insieme come sempre, non prima però di avervi ringraziati di essere stati anche in questa puntata di Talk. Se volete iscrivetevi al canale e ci rivediamo in una prossima puntata. Ciao!